La miseria è amica a me, tasche vuote è il mio gilet, anzi che ci stanno a fare, non le vedo mai riempire. Quando avanza qualche cosa da poterla risparmiare, nelle tasche non ci pesa, se ne accorge la mia sposa, quel gilet gli è da stirare. Che bellino quel gilet, come torna e veste bene, ma sta bene addosso a me, finché in tasca non c'è un seme. Se va addosso a qualche ricco che ci mette sordi in tasca, ne sta come un fio secco, una gravatta su una lisca. Lo fa buffo e assai rediolo, con le tasche appesantite, gonfi a pieno di fanciondolo, con la forma d'un abete. La miseria, cor gilet, par star bene addosso a me. Mi fa bello e rifinito, bello asciutto e ben vestito. Con po' i sordi un si fa festa, una risata, un gotto e basta. Si ritorna in casa presto, si rimette il gilear posto. Un bacino con la moglie fa il ricambio delle voglie. Poi gli dio, da qua giù si può solo andare in su. Ma chi su gli è già salito, quando scende, è un disperato. Lei risponde, amore mio, posso dir che penso io? Chiudi l'occhio e ascolta bene. Io ti voglio tanto bene.